Skin corvo? La voglio! La voglio! Voglio questa skin ragazzi! Devo aggiungerla alla mia collezione! Voglio questa skin! Vog... Vediamo quanto costa intanto 2000 V-Bucks E quanti sono in euro? Facciamo un attimo i conti 2000 V-Bucks Ok Non la voglio più 24 euro una skin ragazzi! Con 24 euro mi compro 10 giochi su Steam! Allora io non sono un tipo che vuole spendere 24 euro per una skin Ma facciamo una sfida! Adesso io vado in partita su Fortnite E se vengo ucciso da uno che ha questa skin Solo una volta Io la compro Perché sono convinto che il potere di uccidermi Gliela ha dato questa skin Però Però c'è il twist Se vinco io Ragazzi se vi faccio la vittoria reale E se non vengo ucciso Dovete lasciare il like a questo video! Abbiamo un patto? Perfetto Vediamo Oh stranamente manco uno con questa skin in sta lobby Ehi! Dove sono i bimbi spendaccioni? Dove sono? Va bene Forse la troveremo Non lo so Ma la nostra partita di Fortnite battle royale inizia qua Sono migliorato dalle ultime volte Vi devo dire Devo ammettere che su Fortnite adesso sono un attimino più bravo Tant'è che questa volta provo a giocare senza il mio potere supremo Ovvero gli occhiali Ma ci proviamo Mamma mia Guarda quanta gente ha pinnacoli No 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 Pinnacoli Se voglio fare sta sfida E che ci tengo al mio portafoglio Mi sa che Ah che gente qua Porca vacca Mi sa Non so Siccome non vedo bene da lontano Non so se hanno la skin o no Porco cane Sono entrato in un Crank and Wagon Senza Ah Quella porta è aperta Vuol dire che qualcuno è entrato No ragazzi Deve migrare Nei paesi caldi Come fanno gli uccelli No io sono un gabbiano E migro nei paesi caldi Quindi sto andando verso sud Perfetto Ok E vediamo No no Un fucile a pompa Sono salvo per ora Da vicino siamo messi Decentemente Anche se non ho uno scudo E se trovo uno con uno scudo Sono un uomo morto Basta che non mi uccida quel corvo Io posso morire con tutti Ma non con il corvo No veramente Non voglio comprarla la skin Almeno guardo lato positivo Magari quella skin mi fa sentire un figo E quindi gioco ancora meglio Cioè L'effetto placebo Capito? Ragazzi L'effetto placebo È quello che ti fa giocare Qualcuno è stato qui Prima di me Qualcuno ha lanciato Ha lasciato qualcosa qualcuno Ha lasciato una pistola Ah non è una pistola È un Scusate Un agli occhiali Ok vedo uno lì Non dirmi che mi ha visto Devo scendergli Preparati Gabby Prepariamoci al peggio Oh l'ho visto L'ho visto L'ho visto Non è un corvo No No Aveva un cecchino No Però Vediamo Non aveva la skin Perfetto Avanti con la prossima Eccola Eccolo qua No l'ho trovato Nella lobby c'è un corvo No Ti prego risparmia Mi aspetta Devo Devo Fare amicizia con lui Diventa mio amico Ti prego Diventa mio amico Sì Lei è mia amica Sì Mi ha salutato Sono un tuo fan Sono un tuo fan Adesso partiremo Dove? Nel primo posto dove capita Quanta gente Non sei un corvo tu vero? Sembra solo una persona Non entrare nella mia casa Dove sei? No Pezzo di erba Ok No un corvo No L'ho ucciso L'ho ucciso Credevo Mi ha tolto Ero un corvo L'ho ucciso Aiuto Aiuto Mi stanno seguendo No No Ok È mio Questo posto è mio Senza occhiali ragazzi Doppio potenza Gabby Ultraistrino Mamma mia Stavo per comprare la skin Ragazzi Stavo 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 già il portafoglio Che piangeva Oh Ragazzi Cos'è? L'ho sentita per un secondo Senti Che c'è una risata Viene da qua dentro No Qua Che cacchio sei? Ok Ci sono gli gnomi Su Fortnite Un'urca Non lo so No Preferisco due pompa ragazzi Io sono un tipo da due pompa Col cecchino Il prossimo video Cecchino E allora stiamo attenti A non far Oh mamma mia Ma oggi cos'è? È la giornata oggi Degli incontri Con gli amici immaginari Vaglia le spalle Ti prego Non uccidetemi So che dovrei chiudermi Ma io sono Sparviero Porca vacca Quante robe aveva Sto lama Non male affatto Uh Aspetta Devo guarirmi Uso il medipack Mi guarisco full vita Sorry Non dalle montagne Non da dietro C'è la zona Lo uso dopo No Mamma brucia Sì Ok Come nuovo Sono già scannati Lassopra Magari trovo qualcosa Posso farlo sciacallo Un cecchino Ah viola Lo prendo dai E qua Abbiamo un pompa blu Aspetta C'è uno lassopra Aspetta Stai fermo Stai fermo Stai fermo L'ho bigliettato L'ho bigliettato ancora Andiamo a muoverci ragazzi Andiamo di Mamma mia Non so come Non ho perso vita Giuro Aspetta Stai fermo Ma Stai fermo Man Stai fermo Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.